partiti lungo la corda San Pasadora in vantaggio Balayage si propone subito al suo esterno e chiede strada per passare poco prima dell'imbocco della curva in testa davanti a San Pasadora che ha i pianchi Perth Fantasy poi Ersilia per linee interne Fonte Branda quindi principessa Rebbi ancora Sue Reign Cavalli ora l'imbocco lungo la curva con al comando Balayage su San Pasadora che ha l'esterno Perth Fantasy poi Ersilia Fonte Branda per linee interne si avvicina anche Erta all'esterno poi Eutropia con in coda Sue Reign gruppo comunque molto ben riunito all'ingresso in retta d'arrivo alle spalle di Balayage che è sempre leader tallonata da San Pasadora al cui fianchi è sempre Perth Fantasy per linee interne in cerca del barco Ponte Branda a centro pista invece Ersilia con all'esterno Erta ancora più a largo Sue Reign quindi Eutropia siamo a 400 dal palo Balayage sotto l'attacco deciso di San Pasadora dietro i due per linee interne è Ponte Branda centro pista avanza Sue Reign con vicino Ersilia nel tratto conclusivo San Pasadora attacca a fondo Balayage e sta passando di forza San Pasadora si impone di forza su Balayage per il terzo posto sono vicinissimi Ersilia all'interno Perth Fantasy e a largo Sue Reign dobbiamo andare a rivedere per il terzo posto la vittoria è andata comunque al numero 4 San Pasadora che nel finale ha staccato con sicurezza e si è imposta davanti a Balayage che aveva condotto dall'inizio quindi 4 al primo posto 6 al secondo per il terzo probabilmente ancora si salva Ersilia numero 3 ma visti i minimi distacchi aspettiamo comunque il risponso del giudice d'arrivo